Ok, we are back. Stasera siamo in Liguria, provincia di Savona, e stiamo per visitare, esplorare quella che chiamano la cascina delle streghe. Però questa storia ce la racconta meglio Python, che stasera è qua con noi, il grandissimo Python. Buonasera a E tutti. comunque la cascina è questa. Ok, allora questa qua la chiamano tutti, almeno nel paese qua sotto, la cascina delle streghe. Noi ci siamo già stati 2 volte, di cui una volta è stata veramente pesante, soprattutto nel pezzo, quello qua dietro, che praticamente era cascina vera e propria. Qua invece c'erano solo 2 o 3 stanze e delle stalle. Ultimamente quando siamo venuti continuiamo a sentire comunque camminare sia all'interno che all'esterno della cascina. E delle cose particolari che abbiamo notato, e potete andare a vedere sempre sui video vecchi, è che avevano lasciato una telecamera fissa nelle piane sopra e sentivamo anche lì continuamente i passi che come se giravano intorno alla telecamera. E più volte, almeno alla Ghostbox, ci è stato detto che dovevamo andare via da questo posto qua, e in modo anche abbastanza cattivo, quindi noi pensiamo che qua dentro ci siano ancora i padroni di questo luogo qua. Sicuramente è successo qualcosa di brutto perché ci mettevano in guardia da qualcosa. Non abbiamo ancora capito Delle qualcosa. streghe invece come è venuta fuori? Allora, sinceramente non so tutto bene come è uscita la storia, però da che io comunque ho potuto prendere queste informazioni qua, dicevano che si sentivano delle urla provenire da questo luogo qui, e qua sotto ci sono proprio le case, quindi è gente che abita qua sotto. Ecco perché è stata chiamata comunque la casa delle streghe. Affascinante. Quindi vediamo, E vediamo un po'. salutiamo allora anche Chiara di GPS. Ciao, Come stai? abbiamo abbastanza bene. Bene, dai, sono contento. E te stasera ti occuperai di... c'è il MET 01, Sì, Ok. abbiamo K2, K2, Chiara? abbiamo L'hai Lo ripresa? semplice che ce l'ho io. Che sta già andando tra Sì. l'altro. e adesso accendiamo anche questo, perfetto. E salutiamo Clorinda, pronta Ciao con ragazzi. con i suoi occhiali full spectrum. Gli occhialoni. E l'audio ovviamente. E poi avrai anche... Ho l'RF e il K2 con me. Ok, quindi stasera direi che non ci manca niente. No, Siamo- abbiamo anche la PSB 11, quella, la Ghostbox un po' più grossa, non la PSB 7 come al solito. Quella ce la utilizziamo dopo comunque. Quella lì durante la utilizziamo tutto dopo. Ok. E direi che possiamo già cominciare ad andare qua e magari facciamo qualche domanda nella camera dopo il campo base, diciamo, sessione. e poi saliamo su di sopra e vediamo cosa Sembra succede. un'ottima idea, andiamo pure, Andiamo. pure. Durante la preparazione ho già praticamente messo diverse camere fisse, di cui una è proprio qua fuori, che riprende l'entrata. Poi c'è un'altra camera fissa che praticamente riprende questo corridoio qua, più il sensore di movimento qua a terra, che questo come al solito se suonerà ci chiapperà un infarto a tutti. Qua è la stanza dove abbiamo fatto campo base, dove abbiamo piazzato una camera fissa anche qua, più un'altra camera fissa nella stanza accanto. Quindi in teoria non ci dovrebbe sfuggire niente. Clo? Ma l'hai visto questo quadro, disegno? Cos'è? Sì, è bellissimo. Lo stavo facendo vedere anche con gli occhiali. È stupendo. Te dicevi che rappresentava... La storia di, almeno su internet avevo fotografato, avevo fatto una ricerca ed era uscito questo disegno molto simile che rappresentava un demone e queste donne che erano inchinate a lui per il suo potere e tutto. Quindi vorrei anche capire chi è stato a fare un disegno del genere, perché a mio parere è comunque un disegno che porta molto a una cosa religiosa, anche se... attenzione ragazzi, ammazza cavalli. No, è un calabrone. Ma se punge fa male. Sì. uguale quello. Sì, fa abbastanza male. No, abbastanza, proprio abbastanza. Sentivo il ronzio, infatti non sapevo cos'era. Speriamo che... Però comunque sinceramente non so se c'entri qualcosa con la chiesa, con la religione, le solite cose che si dicono, quindi non so, comunque qualcuno si è impegnato a fare questo disegno perché è veramente bello, cioè, È vero. Notevole. Ok, usciamo di qua che sono ci terrorizzato da conviene andare qualcosa. nell'altra camera? Sì, certo. Sempre che non ci segua. Questo coso, questo elicottero. Col pungiglione.
Io quasi quasi stavo pensando che potremmo anche provare a fare una sessione EVP con il registratore normale, vedere se... Io lo farei di sopra. Però di sopra. Ok, ok. Allora qua, la prima volta che c'ero stato, avevo dato 3 botte contro il muro e subito dopo, sopra dalle scale, boom, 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 altre 3 botte. Riprova. Proviamo. Se c'è qualcuno qua insieme a noi che vuole mettersi in contatto con noi, si può far sentire? Puoi ripetere questi tre botti che do? Io sento il rumore del calabrone ancora, mi sta Sì, terrorizzando. anch'io. Sì, quello si sente. Altre cose non mi sembra di... Mi è sembrato di sentire tipo così. Mm. Tu l'hai sentito? Tipo mezzo passo. Molto lieve. Puoi fare un rumore per noi? Siamo semplicemente qua per capire se c'è qualcuno ancora intrappolato in questo posto oppure legato a questo posto. Le altre volte quando siamo venuti ti eri fatto sentire. Se ti ricordi di noi o comunque sei qua insieme a noi, fai un rumore, fai qualcosa. Avete sentito? Sì, qualcosa fuori. Ancora? Però era tipo un rumore di trascinamento. Sì, era un rumore di trascinamento, bravo. Senti. Ancora? Ancora? No, queste sono macchine. Sulla macchina? Queste Sì, sono sì. macchine, sì, sì, sì. Sì, sì, come Sì, dice sì. Chiara, sono macchine. Queste Ok, sono allora macchine. era questo Ok, che avevo sentito boom. io. Vai. No, l'importante è che... non sia nessuno che trascina un cadavere da Sì, qualche parte. esatto. Vai, continuiamo l'esplorazione. Proviamo ad andare di sopra. Lì davanti alla porta d'ingresso abbiamo messo un rilevatore, un sensore di movimento. Puoi toccarlo e farlo suonare. Se proprio devi. Esatto. Andiamo su. Sentite come cambia l'aria in questa stanza. E lì dietro c'è lo specchio. Per la porta? Dietro di te. Dietro di te. Ah. Ci hanno anche fatto caso. Neanche, non lo voglio neanche guardare. E perché ha messo lì così? Non si sa. Sembra quasi che... L'unico modo. Sentite la puzza, quasi come se fosse umido, molto caldo questo qua. Va bene che col tetto c'è anche una spiegazione che col sole il tetto si riscalda, piano piano rilascia, sai, le pietre che assorbono comunque calore e tutto, però stranamente solo in questa. È sempre stata la stanza più calda di tutta la casa questa. Sì. Questa bene. E qua a me, come ogni volta, comincia a venire mal di schiena, tutte le volte. Che ne Tutte- dici? anche adesso. Iniziamo l'esperimento. Secondo me sì. Secondo me come possiamo cominciare qui sopra. Dadi? Dai, facciamo i dadi. Non li Voi- abbiamo Ok, fatti. Voi che non l'abbiamo mai sensazione- fatti i dati. Che sensazione avete qua dentro? Ma per ora nulla ancora. Per ora sto bene. Mi sembra di... Sento caldo. Sì, sì, sembra effettivamente. normale in realtà, cioè No, per ora sto tranquillo. io ho solo mal di schiena. Te? No, mi infastidisce il fatto che ci sia uno specchio lì fuori, però per il resto sento che è più calda sta stanza, sì, e che manca un po' l'aria, proprio come quando entri in una di quelle stanze Esatto. afose. Però per il resto
No, per ora- Però mi disturba molto l'idea che ci sia uno specchio lì, quello sì.